No, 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 no Chicolata Vallo Vallo, vallo Vallo, vallo Vallo Oh, papagena Potenti in la boca added vyedu summer OOOOH Oooho Tomato, Tomato, Tomato! You're a camera! Come on, come on! Polatino la capta! Psst! Miaum! Oh, sì! Oh, sì! Oh, sì! Oh, sì! Oh, pure da quella latina! That's it, buddy, you're out of here! Oh, sì! Oh! Oh, sì! Oh! Parfum! Scusate! Scudate! La carina... C'è l'immel! Che per la pulca! Non? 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 Lecce! Lecce! La carina! Lecce! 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 Sììì! Oh, no! ... ... ... ... Oh! Eeeh! Eh? Ah! Ah! Fuggi! Ah! Ah! Pugite alla poulte a più! Ah! Ah! Pugite! Ah! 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 Che fai! Ah! Ah! Oh! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. la macarena e beh, e beh, buttavo la bocca è quella che non è la prima Ciao! Si! Boop! Tommalo! Tommalo! Ah! Signor Grinch! No, no, no! Quina poco! The Cinemas! Have some respect! Topa! They do not pay me enough to deal with this bologna! Get out! Get out! Come here! Wow, dude! Pat, Pat! Oh, Papagena! Put it in the boca! This is The Cinemas! Have some respect! Oh, no, no, no! Look at that, Pupi! Hein? Ah! Ha! Ha! Pat, Pat! Oh, Papagena! Ah! Ha! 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 Look at that! Ha! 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 Ha Oh, ok, che è going upa? No, le papi! Ok! Chiesa! Ah, la casa! Mi chovivenne! Ah, la tua casa, eh? No, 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 no No, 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 no No, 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 no They do not pay me enough to deal with this baloney Get it, get it Get it, get it Pau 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 Gabbigoose Sì! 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 Hò! Oh! Uff! Come on! Come on! Oh! Sì, sì! Ok! Sì! Time's to go, Gabbygoose! Ah! Ah! Fai te! Ah! Ah! Oh! Ah! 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Bye, bye.